premio del Canada, qui a Montreal. Non c'è dubbio che Lance Stroll sarà pronto a dare il massimo nella gara di oggi. Decima posizione, senza dubbio punterà un risultato migliore di questo, ma dovrà fare attenzione partendo nel lucchio. Ci siamo, è il momento della gara. I piloti sono pronti e non vedono l'ora di iniziare il gran premio del Canada. Le luci si spengono le luci e via partiti! Put some pressure on. So you can't push us further step, you can push a bit more. Look about you, the race is not over. Diamo un'occhiata al replay. Questo era Valtteri Bottas. Decide di provarci. Valtteri. È in sedicesima posizione. Wow! Valtteri. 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 No more overtake È così che è andata Qui era alla curva 3 È a portata di mano Guadagna una posizione in diciannovesima No more overtake Capi? Capi? Forse ora possiamo dare un'occhiata Questa era l'Alfa Romeo È troppo invitante E Bottas scala le posizioni Questa è possibile Superiore Look after your tires Copy We need to get these tires to last Yep We need to get these tires to last We need to get these tires to last Look after your tires Look after your tires Left off Copy We need to get these tires to last Come on We need to get these tires to last Grazie a tutti. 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 We can start to push a bit more. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Let's go. No overtake. No... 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Okay, Valtteri, we can start to push a bit more. Copy. Look after your tires. Copy. No, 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 no. No overtake. Copy. Just look after your tires, especially on the rears. Copy. Okay. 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 Grazie a tutti. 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 Copy. Grazie a tutti. We need to get these tyres to last. Grazie a tutti. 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 . . la gara di tutti. a tutti. a tutti. a tutti.